Grazie per la visione non ti amo non ti amo ti amo ciao ciao buongiorno buongiorno Sì, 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 sì. Sì, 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 sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì. Sì, sì, sì. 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 Sì, non lo so, non lo so, non lo so. Buongiorno a tutti. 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 Buongiorno. Buongiorno a tutti. Buongiorno a tutti.